Gigio Bresciani, una ripresa veemente, chi poteva pensare a una squadra magari in difficoltà per gli impegni infrasettimanale, ha trovato invece un Lodi che è molto vivo e brillante, che ha approfittato al meglio di qualche sbavatura difensiva di Bassano, ma poi ha tenuto gara ed è uscita alla grandissima. Sì, abbiamo fatto secondo me un'ottima partita anche nel primo tempo, forse avevamo avuto qualche occasione dove Veludo è stato bravissimo a intercettare dei tiri davanti alla porta e ha tenuto un po' il Bassano prima in partita. Il secondo tempo è andata bene, sono andati dentro e dopo è stato più semplice gestire il vantaggio. Sono pienamente soddisfatto dei ragazzi perché veniamo da una partita difficile giovedì, da un periodo difficile, ma stiamo lavorando bene, perciò noi i nostri obiettivi sono quelli, non è che bisogna chissà che cosa fare, ma stiamo migliorando giorno dopo giorno e a me dà una soddisfazione pazzesca lavorare con questi ragazzi. Adesso provate ad aggredire sportivamente Grosseto, anche se non è semplice. No, non è semplice, ma non è il nostro problema principale. Noi bisogna giocare partita per partita perché siamo una squadra molto giovane e delle volte perdiamo un po' la bussola, ma è normalissimo. Io li vedo i ragazzi durante la settimana, lavorano come forsennati e io come allenatore il miglioramento del gioco, il miglioramento dei ragazzi e tutto posso essere soddisfatto. È vero, delle volte il risultato non viene, ma io quando vedo una squadra che cresce sono sempre contento. Ultima cosa, credo che ti abbia fatto piacere la curva di Bassano, ti ha acclamato a gran voce, tu qua hai lasciato buonissimi ricordi da giocatore e da allenatore. Ricordiamo che nella finalissima non Final Four, finalissima di Coppa Campioni contro Barcellona 2007 c'eri te in panchina. Sì, c'ero, è stata una bella esperienza, ma poi Bassano penso che sia un posto dove io e mia moglie siamo stati in maniera eccezionale, voglio bene a tutti, mi vogliono bene e questo mi fa solo che piacere tornare a Bassano.